Per la rubrica Home facciamo da mangiare a casa, anche perché non si può fare altro, oggi faremo la trota in saon. Variazione della tipica ricetta gardesana trota in saon, noi la faremo in saon. Partiamo con lo sfilettare le trote. Le lische le teniamo, che andiamo a fare il fumetto. Una volta sfilettate le trote, le mettiamo i filetti ad asciugare e con lo scatto, ovvero le lische, le teste, facciamo una sorta di fumetto. Quindi acqua, un po' di sale, una goccia di aceto e tutti i ritagli del pesce. Dopodiché cominciamo a preparare il saor. 2 seole, uno spicchietto d'aglio, un po' di erbette del giardino e come variazione per dare un po' più di gusto e intensità alla nostra povera trota metteremo della ringa affumicata. Le bucce e le pelli della seola mettiamo tutto nel fumetto. 2 spicchietti d'aglio, filo d'olio, dà anche un tocco di colore. Poi aggiungiamo un po' di erbette miste dell'orto, una gamba di levistico, cetosella, acetosa, basilico, salvia e un po' di cipollina. Dopodiché il limone, la scorza, la mettiamo nel fumetto. E il succo nel saor. Aggiungiamo un paio di mestolate del fumetto e un bel paio di cucchiaiate di renga affumicata spolpata, così evitiamo anche di salare, da un tocco fumé ancora più tipico. Una volta che abbiamo il filetto pulito spinato, lo mettiamo a cuocere sopra il fumetto con uno scolapasta. Sale non ne ho aggiunto sempre per il discorso che usando la ringa ne abbiamo una quantità bella potente. Copriamo e aspettiamo qualche minuto. Intanto facciamo asciugare bene il nostro saor. Nel frattempo ho scolato e filtrato una parte di fumetto a cui ho aggiunto anche un goccino di succo di limone. La trota è cotta, il saor è pronto, facciamo il saon con il fumetto che abbiamo detto prima, che abbiamo filtrato e tirato fuori con l'aggiunta di succo di limone, un po' di succo di limone e un piccolo cucchiaino di lecitino di soia. Adesso vi svelerò il trucco. Siamo pronti all'impiatto della trota in saon. Qui abbiamo il marchingegno per fare il saon, che non è altro che un motorino che pompa aria, un frangiaria in fondo immerso nell'acqua che fa salire questa schiuma che in gergo si dice aria, ma noi lo chiamiamo saon. Quindi partiamo con uno strato di saor. Ho voluto metterla qui dentro perché se poi avanza o non si mangia si copre con un filo d'olio e si conserva benissimo in frigo per un bel periodo. La nostra trota la cerchiamo di tenerla il più intera possibile. Sale non ne metto perché la ringa aiuta molto. E qui cominciamo a fare un po' di aria, che in gergo la schiuma si chiama aria. Aggiungete olio a filo, poi ci mettiamo una foglietta di acetosa, qualcuna di acetosella, la cipollina, magari che spunta, che dà un po' di altezza. Vedete adesso. Dal caglianino che la gente mi diceva oh smazza, che quella schiuma era massa bella, non so, dal bancone.
Ed ecco qui, con una foglietta di acetusella, un fiorellino, pronto per voi, cotto e pappato. Che vuole questa musica stasera, che mi riporta un poco del passato. Do we do it for